Ti faccio una domanda semplice Ornella, mi raccomando Ma per carità No, va bene No, ma che sai, sti ragazzi qua Per la forte, se no non ti sento Quando hai cominciato a bere Tu te lo ricordi? No No, se no, se no, se uno beve non si ricorda No, prima Scusa Eravamo a Vallombrosa E tu hai cominciato a fumare e a bere lì Io rubriaco anch'io Eh va bene, è una meraviglia E per guarirti dalla sbornia Ti ho infilato in una vasca congelata Che momenti muori Ti ricordi? Però non sono morto Non sei morto Da lì è nata l'idea della foca Da lì è nata l'idea della foca